aspettiamo che i maiali ci facciano passare. Attenzione, attraversamento maiali. Attraversamento maiali. Prego. Signorina? Signora? Guarda come se la gode lì al muro, Attento che torna. Belli a prendere il sole. E qui ragazzi è così, ci sono i maiali, i polli, le mucche. Ci siamo fermati ragazzi proprio per fare una pausa caffè al volo, proprio davanti a un distributore. Vi faccio vedere, buffo perché è in tutto e per tutto la copia della Shell, della nostra Shell. I colori sono gli stessi, come vedete, giallo, rosso, c'è la conchiglia, però si chiama Iori. Troppo forte, ovviamente con i caratteri georgiani gli dà un che di particolare. Breve pit stop, anzi diesel stop. Abbiamo fatto il rifornimento record, 90 centesimi al litro Netti, puliti. netti. Abbiamo fatto metà serbatoio con 40 euro, quindi 45 litri, 40 euro, 90 centesimi. Spettacolare, ce l'avevamo trovato basso il gasolio qui in Georgia, ma questo è il record dei minimi proprio. Gli ho chiesto se si poteva mettere anche nel serbatoio dell'acqua potabile, ma ha detto di no. Io c'avevo anche la borsina della spesa pronta, ma ne Sì. Proseguiamo. Dopo aver fatto il pieno a Charlie, ora facciamo il pieno a noi stessi. beh, sì, Quindi piccola pausa pranzo, facciamo un po' piazza pulita Svuota frigo. degli avanzi che ci sono rimasti. La frittata di ieri sera che è avanzata, panno e pomodoro che fa molto estate, maglietta a maniche corte, guardate che spettacolo. Ci siamo riavvicinati alla periferia di Tbilisi, della capitale, non avendo trovato un parcheggio, perché quello che avevamo individuato sulla mappa ci stanno facendo i lavori e quindi non era praticabile, e quindi ci siamo messi lungo strada in un punto dove possiamo parcheggiare. Avevamo fame e mangiamo qua, poi proseguiremo. Proseguiremo perché abbiamo individuato un posto che sembra essere bellino, quindi andiamo lì. E poi nei prossimi giorni tante novità, ragazzi, Sì. quindi rimanete incollati. A proposito delle magliette, che qualcuno ogni tanto ce le chiede, magliette come quella che sto indossando adesso, le trovate nel nostro negozio. Avete il link nella descrizione di tutti i nostri video. Se volete dare un'occhiata trovate magliette, cappellini, borracce, La bandana per il vostro cane, mica solo tanti oggetti, gadget. Almeno andate a dare un'occhiata perché sono veramente degli oggetti carini. Quindi quale occasione migliore per festeggiare la primavera con una bella maglietta a maniche corte, primavera estate, abbiamo tutto il repertorio, oppure anche per il prossimo inverno. Ci sono felpe, anche giubbotti, ma poi potete fare anche un bel regalo, mica pensate anche agli altri. E poi divulgate i tickets nel mondo. E no, non è scesa la notte ragazzi, ma siamo di nuovo nell'autolavaggio e Fede sta lavando il povero Charlie dal buio qua. Io intanto sto lavorando un po' sui commenti, sui vostri post, e lui sta dando una pulita a Charlie perché come al solito è veramente veramente sporco. Oggi si sta bene, siamo a metà giornata, una bella temperatura e niente, ci voleva questo pit stop, poi proseguiamo. Abbiamo individuato un posto che sembra carino su Park4Night, ora vedremo quando arriveremo. E ci facciamo la doccia. Qui ci sono un sacco di falegnami con queste macchine vecchissime, un Guarda portapacchi artigianale. Ma che portapacchi? Hanno tutte un mega portapacchi che gli parte dal cofano fino a dietro. Guardate la fantasia dei georgiani, un autoclave sopra, ma delle cose incredibili, veramente. Guardate questa qui al lato e le caricano, le caricano. Cioè questi portapacchi in ferro con macchine sotto che sono degli anni che furono. Sono il portapacchi, peserà 50 kg. Esatto, pesano sicuramente e caricano queste macchine all'inverosimile di tutto di più.
Hello. Hello. Allora, abbiamo trovato questo prato lungo un fiumiciattolo molto bellino. C'è il solito amico peloso che magari dopo gli diamo anche un po' da mangiare. E la cosa bella è che qui abbiamo tavoli, sedie, abbiamo anche questa tettoia. Praticamente è un'area picnic. Qui abbiamo una sorta di braciere centrale con 4 belle poltroncine intorno e il fiumiciattolo. Guardate che bel fiume che abbiamo qui. Quindi l'idea è di dormire qui stanotte, ci accampiamo qui e domattina poi proseguiamo il nostro cammino. Hai fame, vero? Te hai fame, vero? Stai giù, giù, giù. Ora ti diamo qualcosa da mangiare, dai. Vai, bello che sei, guarda. Guarda che arriva, eh. Ti piace? Aspetta, aspetta, familiarizza. Fallo familiarizzare. Piace? Sì, lo mangia. Ci stavamo fermando per prepararci per la notte, ci piaceva questo posto, siamo in riva a questo bel fiume, però il solito problema, ci sono rifiuti lasciati da persone incivili. Quindi muniti di sacchetto, adesso guanti. Raccogliamo qualche cosa per lasciarlo migliore di come di fatto l'abbiamo trovato. Ci fai compagnia. Qui abbiamo anche il nostro amico peloso che fa da aiutante e ci indica dove si trova la spazzatura da pulire. E anche questo posto piano piano l'abbiamo ripulito, perlomeno l'abbiamo reso migliore di come l'abbiamo trovato. Quando siamo arrivati in questo bel luogo c'erano tracce di picnic, resti di avanzi, borsine di plastica, di tutto di più. 10 minuti d'orologio, abbiamo fatto un sacco, ci vuole veramente poco ragazzi e dà soddisfazione. Quindi anche questo posto l'abbiamo pulito, così ne possiamo usufruire e goderne in tutta la sua bellezza. E l'abbiamo lasciato meglio di come l'abbiamo trovato. Buongiorno amici! Buongiorno ragazzi! Siamo già in marcia su Charlie, non è tardissimo perché vogliamo fare prima dei servizi che ci sono mancati ieri e poi abbiamo un obiettivo. Oggi grande obiettivo. Un obiettivo bello, speriamo. Siamo, come avete visto dai video dei giorni scorsi, siamo al sud della Georgia. Abbiamo visitato praticamente tutto il lato nord-est e quindi arrivando al sud abbiamo deciso di entrare anche in Armenia per visitarla e non ci sembrava il caso di continuare il giro verso ovest della Georgia, ma abbiamo deciso di, diciamo così, spezzare il viaggio georgiano, entrare nel confine armeno, fare un giro dell'Armenia che purtroppo è un po' un cul-de-sac perché dall'Armenia diciamo non si va in altri paesi perché ha i confini chiusi
e risalire verso la Georgia e completare la parte mancante ad ovest. Quindi niente, ieri abbiamo dato una pulita a Charlie, ora sistemiamo un po' dentro, ma andiamo in un parcheggio qui su strada, ci fermeremo perché ha i bagni pubblici, quindi scaricheremo il portapotti e poi niente, ieri abbiamo fatto il carico acqua, quindi praticamente niente, siamo a posto con i servizi, diciamo. Abbiamo un'ultima sistemata al van prima del grande confine. Leggendo sui resoconti di viaggio dicono che sia un confine semplice, con persone accomodanti, che dovrebbe essere con pochissimo traffico pesante, di mezzi pesanti, quindi lo speriamo di fare una cosa veloce perché sì. Insomma il problema è di svernarci sempre su questi confini, in questi posti. Hai detto bene, di svernarci, guarda che meteo che abbiamo fuori. Ora vi faccio vedere perché stamani ci siamo svegliati, sembra di essere in Transilvania. Sembra essere tornati indietro di una stagione. Questa è la situazione, non si vede un tubo. Poi noi ovviamente dobbiamo valicare, il confine è sui monti e quindi dobbiamo fare una sorta di passo. Questo confine dovrebbe essere sui 1200, ho letto, se non mi ricordo male. Quindi vediamo, ora intanto facciamo gli ultimi servizi e poi affrontiamo quello che viene. Entrando poi in Armenia purtroppo si rimane un po', diciamo, stretti tra alcuni paesi con i quali l'Armenia ha i confini chiusi, ad esempio la Turchia, non è possibile rientrare in Turchia dall'Armenia, ci sarebbe la possibilità di entrare in Iran, ma al momento a noi non interessa questo paese e successivamente quindi penseremo di rientrare in Georgia, quindi praticamente per quello dicevo ci verrà un po' un cul-de-sac perché noi facciamo un giro in Armenia e poi risaliamo verso la Georgia. Siamo arrivati agli ultimi 10 km prima del confine, ma c'è un ma, ovvero c'è una strada praticamente completamente dissestata, piena di buche e nemmeno asfaltata, tra l'altro. Ora vi faccio vedere, per questi purtroppo lunghi 10 km da qui al confine. Onestamente non si capisce il motivo di questa cosa, o è un deterrente per scoraggiare le persone ad andare in Armenia. Qui c'è una voragine che se ci entri dentro esci in Cina, veramente. Perché però alla fine tutte le strade del paese sono state per ora buone. relativamente buone e questa qui al confine valla a capire. Finalmente l'asfalto! Meno male era solo un piccolo tratto, dai, però aspettiamo a cantare vittoria. Ragazzi, siamo in Armenia! Quindicesimo paese per Charlie! E anche per noi, no, per noi qualcuno di più. Per noi di più, per noi però di più. per Charlie. Per Charlie. Yeah! Ce l'abbiamo fatta. Neve, strada al momento asfaltata. È stata un po' più lunga del previsto, ma ce l'abbiamo fatta. Più che altro si sono persi un po' nella documentazione. Ora cerchiamo un posto dove fermarsi, ci mettiamo a tavolino e poi vi diciamo per bene tutta la trafila burocratica che abbiamo dovuto sostenere.
Si entra subito a quote alte in Armenia, siamo già a 1500 e oltre, 1550 di quota, è piuttosto montuosa, vediamo un po', speriamo di non trovare così freddo. Oggi non si vede bene perché la visibilità è veramente ridotta, ma ci sono tutte intorno le montagne completamente innevate. Ecco il paese di Tashir, fortunatamente i cartelli sono in doppia lingua con il doppio alfabeto, perché altrimenti sarebbe da spararsi. Allora, qui davanti abbiamo il Viva MTS, che è la compagnia telefonica che abbiamo scelto guardando un po' di guide online. Dovrebbero avere giga illimitati a buon prezzo, quindi ora andiamo subito a vedere se riusciamo ad ottenere una SIM con dati internet illimitati. E poi dovrebbero essere una compagnia piuttosto grande nel paese, quindi dovrebbero avere una buona copertura. Fede era andato qui alla Viva MTS per fare la SIM card. Fortunatamente ha trovato un ragazzo che parla inglese, molto ma molto gentile. Gli ha fatto la SIM. Dobbiamo trovare, adesso che abbiamo la SIM collegata, un posto dove fare l'assicurazione per Charlie. Il costo è maggiorato lì alla dogana. Questo è il paese più vicino e volevamo farla qui. Quindi gli ho detto, visto che questo ragazzo parla inglese, senti un attimo se ci dà la dritta dove trovare subito velocemente l'ufficio dell'assicurazione. Praticamente Fede è rientrato di nuovo nel negozio dei cellulari e ha chiesto al ragazzo. Lui gentilissimo, ha fatto gentilissimo una serie di telefonate, poi sono usciti con Fede. Fede mi ha fatto soltanto cenno, ho capito che lo stesse accompagnando direttamente all'ufficio delle assicurazioni. Allora, sono tornato su Charlie, ci siamo un attimo spostati perché eravamo praticamente in prossimità di un incrocio. Marta è dietro che prepara alcune cose e praticamente abbiamo fatto l'assicurazione con l'aiuto di questo ragazzo che lavora alla compagnia telefonica. Praticamente gli aveva già mandato le foto del passaporto, io non gli ho dato nulla. Sono entrato e sono uscito con l'assicurazione. Abbiamo fatto 2 settimane, ma comunque dopo vi diamo tutti i dettagli di quanto abbiamo speso e di come abbiamo fatto. Ora c'è una cosa molto importante, la più importante direi, che è il pranzo, perché c'ho una fame. No, più che altro anche perché sono le 2:30 passate. Sono le 2:30. Con la trafila di tutto è andata per le lunghe, abbiamo dovuto un po' aspettare lì in dogana e quindi è slittato l'ora pranzo. Ok, it's possible? Eccoci qua ragazzi, è arrivato il pranzo e vai! Si mangia! Sono le 3. Cosa abbiamo preso? È un kebab, diciamo. È il nostro primo pranzo armeno. Siamo entrati da un paio d'ore e abbiamo incontrato questo per strada, il primo. Avendo fame abbiamo preso questo, però ci sembra buono. Sì. Queste signore al banco sanno di casalinghe che sanno dove mettono le mani. Abbiamo visto 2 polli allo spiedo fuori che giravano, si gira arrosto e noi siamo entrati a botta sicura. Buona. Buono, buono. Ci piace. Anche verdura. C'è verdura. Abbiamo spazzato via tutto e siccome la fame ancora non è passata abbiamo fatto il bis, una cosina più piccolina. Io ho questo triangolo, non so che cosa ci sia dentro, e Fede credo tipo un mini cacciapuri. Non so se è vuoto. Ma è ripieno? Non lo so. Praticamente sono tutte e 2 con il pollo, solo che il mio c'ha il formaggio, quello di Marta no. Sono degli straccetti di pollo dentro, conditi con una salsina, ma è buono, è gustoso, è veramente gustoso, c'ha un bel profumo e poi questo rivestimento, questa focaccina è morbida morbida. Non chiedeteci come si chiamano perché noi abbiamo scelto con le dita. Allora, siamo usciti ma non a mani vuote. Guardate. Pane, pita, tipo pita, insomma, non so come lo chiamino qui, comprato per stasera. Beh, è iniziata bene, abbiamo speso pochissimo, abbiamo preso 2 kebab e più quelle altre focaccine ripiene, con una il testa, pollo, una bottiglia d'acqua e questo pane abbiamo speso 2950 dram. Il dram ovviamente, non ve l'abbiamo detto, è la moneta locale, è indicata con AMD, che sta per Armenian Dram, qualcosa.
e 2.950 sono 6 euro. 6,60 euro. Welcome to Armenia! Siamo entrati in Armenia con il nostro Charlie! Che pazzo! Sale di quota, ragazzi, e nel frattempo fa capolino un goccio di sole, ma proprio poco fra le nuvole, si vede poco. Nel frattempo saliamo verso la montagna innevata, probabilmente c'è una strada alternativa a fare il passo sopra, che abbiamo visto sulla mappa è zizzagatissimo. L'asfalto al momento sembra buono. Vai, si va alle macinaie! È proprio il caso di dire che siamo usciti dal tunnel. Siamo fuori dal tunnel. Allalla. Questa è la bandiera dell'Armenia, questa che vedete è rossa, blu e gialla e arancio, insomma. Stiamo cercando un punto per fermarci un po' perché non è tardi, però insomma non vogliamo guidare, oggi è grigia la giornata come vi abbiamo detto, ci vogliamo riposare, siamo un po' stanchi con questa dogana e poi magari vi facciamo sapere com'è andata per bene nel dettaglio. Oh, sembra che un po' di sole si sia fatto vedere. Le tipiche chiese armene. E questi palazzoni molto scuri. Sì, sono un po' brutti, sono un po' scuri, insomma. Più che altro, insomma, mettono un po' tanta tristezza nella cittadina, ecco. Guarda questo, che roba. Guardate che autobus. Tanta roba questi autobus, tanta roba. Questi autobus sono da urlo. Sì, nel senso che quando ci sali non sai se scendi. Sembrano quelli indiani. Sì, Ma sì. questi sono ancora più devastati. Guarda là, guardate qua che roba. Questo è tenuto un po' meglio. Ci siamo fermati un attimo per sgranchirci le gambe e per guardare questi autobus che sono veramente d'antiquariato. E sono funzionanti, perché sono tuttora in uso. Probabilmente qui c'è la stazione dei pullman, però sono belli, hanno anche il tetto vetrato, così è più panoramico. Lì ce n'è un altro, bello vintage. Ora saliamo a bordo e ripartiamo. Questi vanno tutti, sono tutti funzionanti, Ma quello è senza faro, quello che si è Questo ora davanti a noi, è salito l'autista a bordo, ora Ah, parte. sì. Qui siamo tornati nell'antica Unione Sovietica. Non saremmo aspettato di trovare questi autobus. Guarda, guarda, parte davvero. Io pensavo Guarda. non andasse. No, sono funzionanti. Questo parte. Sarebbe interessante capire quanto possa costare un biglietto e fare No. una corsa, magari sulle strade belle bucose, scavate dalle buche qui. Sarebbe interessante capire se si riesce a scendere da una roba del genere. Vivi soprattutto. Soprattutto vivi. Che poi come guidano anche qui ho già visto che, insomma, Sono un po' pazzi. dispositivi di sicurezza
proprio non sanno nemmeno cosa possono essere qui, Meglio, questi dimenticatevi. c'hanno al posto delle cinture di sicurezza degli airbag, c'hanno le bombole del gas sul tetto. C'hanno dei bomboloni sul tetto, non lo so che cosa possono essere. Servosterzo manca a pagarlo. Anche quello sul tetto c'ha quei 5 bomboloni. Guardate che camion. Vede finalmente uno spiraglio di azzurro, a sinistra tutte queste colline morbide, dorate, molto bello il paesaggio, e alla nostra destra invece questi super monti del Caucaso, tutti ancora innevati. Abbiamo fatto un po' di strada, alla fine siamo arrivati davanti a questo piccolo laghetto che si chiama laghetto di Dilijan, ovvero il nome del paese che si affaccia su questo laghetto. È un piccolo paese che si trova sperduto tra queste montagne, siamo a una quota di 1600 metri, è bello freschino, infatti ora torno dentro Charlie, siamo stanchi morti perché comunque non sembra, ma queste giornate ti stravolgono. Un po' il fatto della dogana, del passaggio a un nuovo paese, un po' il fatto di doversi ambientare e anche il clima, perché comunque finora eravamo stati a quote discrete, sempre intorno ai 500 metri, 600 metri al massimo, a volte anche 300 metri. Qui invece siamo tornati su di quota. Questo è il laghetto, dormiremo qui davanti, sembra essere un posto abbastanza tranquillo. Abbiamo letto le recensioni su Park4Night e dicono che la sera qui si dorme bene. Quindi adesso ci riposiamo un attimo e poi a cena vi facciamo il resoconto di questo passaggio di dogana, nuovo paese e tutte le faccende burocratiche che abbiamo dovuto sostenere. Eccoci qua ragazzi, finalmente ci si rilassa un pochino e facciamo il punto della situazione. Siamo qui dentro Charlie, belli docciati, rinfrescati, rilassati. Giornata intensissima, veramente intensa. Ora vi raccontiamo un po' la trafila burocratica, come promesso, della frontiera. Tutto quello che c'è accaduto e che c'è successo. Perché abbiamo rischiato veramente di non entrare in Armenia. Non ci volevano praticamente far entrare. Soprattutto da parte mia, che ero al volante. Marta non ha avuto problemi, no? L'uscita è stata veloce per entrambi, nel senso che ci hanno chiesto i soliti documenti, timbro di uscita, e dopo qualche minuto siamo passati. Un pochino più complessa è stata l'entrata della parte armena. Prima il militare ci ha fatto mettere in fila, ci ha fatto aprire le portiere, perché poi loro non capiscono mai se siamo van, camper, trasportiamo materiale, perché siamo tutti chiusi, e quindi ci ha fatto aprire, ha capito che era un camper e quindi ci ha fatto andare al passaggio successivo, dove il poliziotto mi ha chiesto di andare a fare la procedura da passeggero. Quindi io sono scesa col mio zaino e il mio passaporto in mano e ho lasciato Fede. Io sono entrata e ho fatto velocissimo per quanto riguarda me. L'ufficio accoglienti, perché mi hanno chiesto subito, parlando in inglese, come va, benvenuta in Armenia, addirittura prima del timbro. Mi ha scansionato il volto con la solita macchina fotografica, mentre io gli ho dato il passaporto. Lui ha visto, ah Marta, mi ha chiamato per nome, molto cordiale, e mi ha chiesto se ero in vacanza, eccetera. Ovviamente sì. Vai a Yerevan? E io ho risposto sì, vado a visitarla. Quindi niente, mi ha messo il timbro e mi ha ridato il passaporto e mi ha detto benvenuta nuovamente in Armenia. A quel punto io ho fatto soltanto la scansione del mio zainetto e un corridoio lungo, sono passata e sono uscita di fatto già nel territorio armeno, e quindi io lì sono uscita sul marciapiede e vedevo da lontano Fede che era fermo e non si muoveva, e era lì all'ufficio, alla guardiola diciamo, e discuteva di qualcosa, e quindi io non capivo. Preoccupata? No, non capivo, perché come al solito non potevo avvicinarmi perché poi ci sono tutti i poliziotti, io cercavo di farmi vedere, allungare, no, il collo così, però ero lì, mi sono messa
come si dice, l'animo in pace, ho detto vabbè, aspetto, vediamo che viene fuori, prima o poi lo lasceranno passare. Quello che pensavo e che speravo anch'io, perché è stata veramente dura. Ci sono stati dei momenti in cui ho detto ora ci mandano indietro perché non è possibile. Allora, già appena arrivati l'abbiamo fatti agitare perché noi abbiamo superato la fila dei tir e questo ci ha visto e ha detto che fai? Torna indietro. Poi si vede che con la radiolina il collega gli ha detto no, ma farli passare è un camper, non è un non se tir. n'era accorto, secondo me. E allora, come ho fatto il retromarcia, lui ci ha fatto segno di avvicinarsi e quindi siamo potuti accedere alla prima sbarra. Quindi diciamo che per l'uscita dalla Georgia non ci sono stati problemi, un timbro e fuori. Il problema è stato all'ingresso dell'Armenia, perché quando hanno controllato i documenti mi hanno chiesto il passaporto, mi hanno chiesto i documenti del van, gli ho dato tutto, sembrava tutto a posto. A un certo punto questo ufficiale, ho visto che ha preso la lente di ingrandimento e si è messo a studiare minuziosamente il passaporto, ma c'è stato tipo 10 minuti buoni. Poi chiedeva ai colleghi, no? Si girava verso i colleghi, vedevo che farfugliavano. Sì, che poi non capendo un tubo della lingua diventa anche un problema, perché se non ti spiegano, cioè... Io non capivo, mi ha chiesto insomma se era la prima volta che si entrava in Armenia, queste le solite domande di rito. Sembrava tutto a posto. A un certo punto ha fatto la scansione del documento di viaggio, insomma del libretto di circolazione del van, e poi mi ha fatto vedere che sul mio passaporto sembrava ci fosse uno strappo, come se mancasse una pagina, come se fosse stata strappata via, e non gli tornava. Controllava con la lente, anch'io sono cascato dal pero, come si dice da noi, e mi sono preoccupato perché ha detto come una pagina strappata. Ora stai a vedere che mi fanno storie per il passaporto. Gli ho detto ma guarda che ci sono i timbri di tutti gli altri stati, sono sempre passato, mi ha chiesto italiano? Italiano. Insomma, ho sudato 7 camicie e lui ribadiva il fatto che ci fossero degli strappi sul passaporto. Me l'ha fatti anche vedere, però lo strappo, questa fantomatica pagina strappata, era tra la pagina 2 e la pagina 3, e io gli ho detto guarda, 1, 2, 3, cioè le pagine sono numeriche, sono progressivi, numeri, cioè non manca, perché altrimenti strappandone una il numero sarebbe saltato. Se passavi da 3 a 5 c'era una pagina strappata, erano problemi. Insomma, lui non gli tornava mai detto. Altri 10 minuti lì, poi era uno con questi burberi tipici russi, quelli di un pezzo, tipo Ivan Danko, un po' inca, insomma. Sì, quelli incavolati col mascellone grosso, tutto in divisa, impettito. Io mi sono avvicinato poi al gabbiottino perché lui mi faceva vedere e mi ha detto fuori dal gabbiottino, e ho detto ma cosa mi inviti per guardare dentro e poi mi respingi in modo burbero, questo. Io lì sinceramente ho iniziato a sudare freddo perché avevo paura che non ci facesse entrare e sembrava non intenzionato. Io ero già passata. Era già passata. Quindi sarebbe stato anche come un po'... si fa poi? Insomma, si è riguardato con un altro collega, alla fine, dopo che hanno parlottato un po', ha preso il timbro, ha fatto così, guardandomi con una faccia burbera, welcome to Armenia. Come per dire, guarda, mi hai rotto le scatole, ti metto il timbro, levati dalle scatole perché non ti voglio più vedere. Quindi mi ha fatto proseguire. Io poi ho guardato anche insieme a Marta, abbiamo riguardato questo fantomatico strappo o mancanza di pagina a cui si riferiva lui. Praticamente è un fogliettino bianco che è un lembo. Come se i passaporti in fase proprio di stampa quando le creano, diciamo così, nella costola, perché le pagine iniziale è quella più rigida e quella finale lo stesso, praticamente questa fantomatica pagina mancante infatti era fra la costola finale e l'ultima pagina. C'era un bordino di carta bianca, spessa pochi millimetri. È strano, io non me ne sono mai accorto. Guardate i vostri passaporti se avete questa strisciolina bianca, e dalla parte finale era una linea bella netta, dalla parte iniziale effettivamente tra la pagina 2 e la pagina 3 era tutta mezza strappata. Probabilmente ci viene da pensare che la questura di rilascio italiana, quando ha creato il passaporto, quella fantomatica striscettina forse l'andava levata da loro, perché è proprio, ripeto,
nata con il passaporto andava sfilata via, magari loro, e invece probabilmente l'operatore nostro per farlo veloce l'ha lasciata, e quindi però non è una mancanza di pagina. Io credo che sia una, diciamo, una pagina di servizio dove loro hanno i dati del passaporto, quando l'hanno preparato la strappano e ti danno il passaporto, però non lo so, questo non mi ricordo se c'era questa cosa che mi hanno tolto. Io poi ho controllato il mio e ad esempio nel mio non c'era nulla, quindi secondo me va da operatore a operatore, da persona che fa il passaporto, da questura a questura a questo punto. Comunque poi mi hanno fatto proseguire, a quel punto ho semplicemente fatto il permesso temporaneo di importazione del veicolo, perché essendo fuori da area Schengen, fuori da Europa, ogni volta che si entra in una nazione bisogna dichiarare alla dogana il valore commerciale del proprio veicolo. Quindi mi hanno fatto compilare questo documento. Anche lì una trafila, perché non capivano il libretto di circolazione, quale fosse il peso, quale fosse la massa, quale fosse la cilindrata. Mi chiedeva tutte le volte informazioni, ci ho messo una buona mezz'ora, mi ha riempito questo modulo, me l'ha fatto firmare, ho dovuto pagare allo sportello accanto, ho pagato in moneta georgiana e mi ha fatto il resto in moneta armena, i dram, perché non accettano la carta di credito. Questo è importante. Potevo pagare in dollari, in euro, in lari. Io ho pagato in lari, ce l'avevamo e l'ho usato. E questo foglio è importantissimo, non va assolutamente perso, perché qualora voi perdiate questo documento sono problemi, perché questo va riconsegnato all'uscita dall'Armenia, qualunque destinazione voi prendiate. Quindi questo è da tenere molto stretto. Sì, abbiamo poi pagato una tassa di passaggio dello Stato, una cifra nel nostro caso di 22 euro, dipende non so dal veicolo e da quanto stiamo. Noi abbiamo dichiarato di stare 2 settimane e abbiamo poi fatto successivamente l'assicurazione del veicolo, che non abbiamo fatto in uscita di dogana, ma l'abbiamo fatta al primo paese, perché solitamente i primi container che trovate, i primi uffici cercano un po' di, non dico di abbindolarvi, ma di farvi dei prezzi un pochino più gonfiati. Allora c'era anche un sito, asva.am, dove tanti viaggiatori hanno fatto l'assicurazione. Noi abbiamo provato ad entrare in tutti i modi, con i telefoni, con il computer, con la sim georgiana, non siamo riusciti assolutamente ad entrare nel sito. Non so se era un problema del sito di questo periodo o se non funziona più. Fatto sta che non abbiamo potuto fare l'assicurazione online e quindi l'abbiamo fatta al primo paese. Di persona, in presenza, aiutati dal gentilissimo ragazzo che come vi abbiamo raccontato, del negozio della Viva MTS, dove abbiamo acquistato la SIM. Insomma, è stato carinissimo e ci ha agevolato tutta la procedura. Quindi questa è tutta la trafila burocratica a cui siamo dovuti sottostare. L'assicurazione si chiama Rego Insurance. Abbiamo 2 settimane. 2 settimane di copertura e questa è costata, ti ricordi in quanti? Questa è costata 7.000 dram, che sono 15 euro.